Bologna-Inter 1-0, il gol di Orsolini è decisivo, una sconfitta pesante per la nostra Inter che viene agganciata dal Napoli, 71 punti a testa, 5 giornate alla fine di questo campionato. Analizziamo questa partita come sempre il giorno dopo con il nostro format delle 5 cose che potresti non aver visto in questa sfida. Ben ritrovati amiche e amici passioniteristi in questo nuovo episodio di oggi in cui analizziamo Bologna-Inter con 5 curiosità, vi porto dei dati, delle tattiche, dobbiamo parlare di una polemica con delle dichiarazioni scioccanti dal mio punto di vista del giornalista Roberto Saviano che trovo piuttosto gravi, ma tra le varie curiosità e i vari spunti che vi porterò in questo appuntamento di oggi ne seleziono uno per primo per partire, che è quello che riguarda il Bologna, un Bologna che è stato secondo me sottovalutato da gran parte dei tifosi perché è una squadra forte, lo ribadisco, una squadra che torna in piena lotta per la zona Champions, una squadra che in casa soprattutto, e questo è il dato curioso che vi porto, in campionato non ha perso mai, ha perso una sola partita, non ha perso mai in 11 contro 11, diciamo così, perché l'unica partita che ha perso l'ha persa col Verona, ma in inferiorità numerica. Quindi è un Bologna che in casa ha messo in difficoltà tutti, incluso il Napoli che pochi giorni fa avrebbe meritato di perderla e poi alla fine stava addirittura quasi per sfangarla con un colpo all'ultimo minuto. Tutti hanno avuto difficoltà su questo campo dove appunto il Bologna ha perso una sola volta ma in 10 uomini. L'Inter poteva andare a vincere alla fine con quell'occasione in cui l'arbitro si inventa un fallo di Lautaro Martinez su Ravaglia, la perde invece con la rete di Orsolini con il Vincenzo Italiano che è stato molto bravo ad impostare anche la giusta strategia di una squadra che ha un parco attaccanti più profondo del nostro, ragazzi, va detto, perché è una squadra che si può permettere di far iniziare Ndoye, Dominguez, Odgaard e Dallinga e poi fare entrare dalla panchina Castro, Cambiaghi e Orsolini che hanno cambiato il finale di gara. È una squadra che ha più profondità di noi, almeno come livello, come alternative, soprattutto lì davanti, soprattutto una squadra che cresce nei secondi tempi, una squadra che più di tutte guadagna punti da situazioni di svantaggio, una squadra che più di tutte segna nel secondo tempo e quindi hanno saputo anche come attaccarci negli ultimi minuti dove ci avevano messo sotto, hanno cercato di gestirla soprattutto all'inizio e di emergere poi nel finale e alla fine l'ultima azione ha pagato con quel dettaglio della rimessa laterale che tra poco commenteremo. Quindi partiamo sempre dal dare anche il giusto valore all'avversario. Poi chiaramente dobbiamo analizzare anche le nostre cose. Quindi come secondo tema vi porto un dato relativo ai finali di partita che stanno diventando comunque un argomento di forte discussione perché l'Inter ha subito 17 gol su 32 negli ultimi 30 minuti in questo campionato di Serie A, più della metà. Se contiamo i punti persi tra Parma, Napoli, Juve andata e ritorno, Bologna andata e ritorno, il derby d'andata, la gara col Genoa sempre l'andata, ecco l'Inter è arrivata a perdere 13 punti nei finali di partita, anche se per fare il conteggio corretto bisogna considerare che con Venezia, il derby di ritorno, Genoa e Monza poche settimane fa, l'Inter ha anche guadagnato 8 punti negli ultimi 30 minuti. Quindi se facciamo il saldo, l'Inter ha 5 punti in meno a causa dei gol subiti negli ultimi 30 minuti. Proprio nella fase in cui le grandi squadre fanno la differenza con le sostituzioni, con i cambi e riesce quindi nei finali di partita ad approfittare anche di una profondità di rosa maggiore. L'Inter invece ha perso 5 punti che farebbero nettamente la differenza e quindi qua si ripropone anche il tema dei cambi. Ora, su questo tema dei cambi faccio la mia terza considerazione partendo da un presupposto. Chi parla di alternative non all'altezza, chi parla del fatto che non è stato fatto mercato, chi parla della stanchezza, eccetera, ognuno ha la sua parte di verità. Assolutamente sì. Secondo me parlare di mercato in questo momento non ha tanto senso perché il mercato ormai è chiuso, non possiamo più comprare giocatori per questo finale. Questi sono i giocatori, quindi ne riparleremo più avanti. Non è stato preso un giocatore all'altezza a gennaio e va bene, sono d'accordissimo, ma riaprire ancora questo tema in questo momento lo trovo inutile francamente, non lo trovo costruttivo se non appunto per ricordarci poi in estate che bisognerà completare la rosa, questo ok, ma la questione per me non è troppo sul livello delle alternative che pure va considerato, quanto sull'aspetto mentale dei finali, perché nei finali stanno arrivando dei blackout anche da parte dei giocatori che sono dei titolarissimi o comunque sono quasi indiscussi o comunque sono molto forti e nell'esempio del gol che andiamo a subire purtroppo ragazzi io devo sottolineare parto da Bissek, parto da lui perché adesso si arrabbieranno, c'è quella schiera che difende totalmente Bissek, io non devo difendere nessuno, sottolineo come però Bissek sia un giocatore che buttato nel mischione nei minuti finali
va in difficoltà, ha delle difficoltà o quantomeno non è il giocatore che ti riequilibra la difesa. Per i difensori è difficilissimo entrare nei finali di partita, soprattutto quando l'avversario sta spingendo, è assolutamente difficile, ma Bissek di sicuro non è un giocatore che ti alza il livello dell'attenzione in queste situazioni qua. E allora io mi chiedo, ecco, magari sul cambio, perché non De Vrij piuttosto che Bissek? Un Bissek che sì, ti può dare qualcosa sui colpi di testa, soprattutto in fase offensiva, magari ti può dare quel gol decisivo come l'aveva segnato l'anno scorso, è vero, però ecco, poi sui colpi di testa si perde in occasione del gol, perché sulla rimessa laterale Bissek va al rinvio di testa, è un rinvio che poi finisce sui piedi di Orsolini e diventa gol. Qui a Bissek io do un'attenuante piccolina legata a Pavard. Un po' si infastidiscono a vicenda, anche se forse Bissek nemmeno si è accorto che c'era Pavard lì in quella situazione, comunque poteva lasciarla, forse Pavard poteva chiamarla di più, magari Pavard l'ha chiamata, Bissek non lo ha sentito, però lì il rinvio di testa è sbagliato, è proprio una giocata sbagliata, l'hanno commentata Barella, l'ha commentata Inzaghi, l'hanno detto Costa Curta, Bergomi, quindi Bissek sbaglia la giocata. Poi a seguire Di Marco sicuramente può fare meglio, ancora una volta marca troppo distante, c'è da dire che Orsolini è bravo un po' con la finta, Di Marco perde quella frazione di secondo in cui si allarga un pochino, che poi è fatale perché Orsolini si guadagna quel metro e mezzo di spazio in cui fa la girata, soprattutto poi Di Marco si gira, che è una reazione istintiva che capisco, ma copre ancora meno lo specchio ad Orsolini che trova un grande gol. Quindi c'è tutto un tema, ecco, di varie responsabilità all'interno di questo gol, dove però ecco, il rinvio di testa con 7 uomini in area di rigore, 7 uomini dell'Inter, deve essere un rinvio che libera l'area di rigore, che spazza via. Sul tema poi dei cambi aggiungo qualcosina sì, non mi ha convinto in questa partita, ma siamo all'interno di una gestione che, ripeto, una gestione con cui l'Inter sta cercando di andare in fondo in tutte le competizioni, quindi la capisco. Si è parlato dell'Inter che si abbassa nei secondi tempi come baricentro, ecco, per me con i cambi Inzaghi questa volta ha provato ad alzarsi invece come baricentro, perché metti Frattesi, metti Di Marco, è un tentativo di alzarti che non ci sei riuscito poi per vari motivi. Arriviamo poi al tema delle polemiche, perché dicevo, il gol del Bologna arriva da una rimessa laterale che è stata battuta in maniera irregolare e questo è un errore molto grave. È un errore grave perché intanto, come vedete nell'immagine che ho preso da Pressing ha quantificato in 10,9 metri il guadagno, diciamo così, di Miranda, se non sbaglio, nella rimessa laterale, nella prima rimessa laterale, che non è quella da cui nasce il gol, ma c'è una prima rimessa laterale con il pallone che esce nell'area tecnica di Inzaghi e viene battuta nell'area tecnica di Italiano, praticamente. Da qui poi c'è un'altra rimessa laterale dove il Bologna guadagna altri 7 metri. Tra l'altro su Sky e da un'altra parte, non mi ricordo dove, hanno quantificato in 12 metri circa il, diciamo, il vantaggio che ha accumulato il giocatore del Bologna. Pressing lo ha valutato in 10,9, facciamo una media 11,5, ecco, come media di metri guadagnati, e altri 7 metri guadagnati nella seconda rimessa, siamo a 18-19 metri di media, o comunque 19 metri circa guadagnati per battere queste rimesse laterali. Perché è un errore grave? Perché poche ore prima, intanto, nella gara tra Monza e Napoli, al Monza è stato tolto, o comunque è stato dato controfallo, ecco come lo chiamiamo, per una rimessa laterale in cui Castrovilli ha guadagnato 3 metri. Per circa 3 metri l'arbitro ferma tutto, inverte la rimessa perché era irregolare. Quindi c'è una certa sensibilità evidentemente su questo argomento, anzi c'è molta attenzione sulla battuta delle rimesse laterali. Se a Monza lo fai ribattere per 3 metri, qua per il quadruplo davvero non capisco come possa essere regolare, soprattutto perché, come ha detto anche Cesari alla moviola di Pressing, vuol dire che sia Colombo, che per me è un ottimo arbitro, sta facendo benissimo, che il quarto uomo e l'assistente arbitrale nei minuti finali si sono persi una cosa piuttosto evidente e molto grave. Hanno proprio totalmente abbassato l'attenzione e la tensione in un momento decisivo della partita, in cui tra l'altro hanno fischiato quel fallo totalmente inventato di Lautaro su Ravaglia, in cui poi Lautaro colpisce il palo e Taremi viene fermato da Beuke, ma lì è un fallo totalmente inventato da un arbitro che ha avuto una gestione arbitrale per me pessima della gara a livello di metro di giudizio, tant'è che faccio davvero fatica a capire come sia possibile che l'Inter, che è una delle squadre meno fallose del campionato, contro il Bologna, che è la terza squadra più fallosa del campionato, chiudano con 12 falli fischiati contro il Bologna, 21 falli fischiati contro l'Inter, con un Freuler che è stato impunito e i cartellini hanno comunque inciso assolutamente, perché mi ammonisci Bastoni e Mkhitaryan che stavano lottando con Ndoye, lo stavano contenendo. Bastoni l'abbiamo visto, appena si è allontanato un attimo dalla zona di Ndoye
Noia ha creato quell'occasione ha saltato Acerbi e poi Pavard ha fatto un miracolo su Dallinga. Quindi mi hai ammonito 2 giocatori che stavano contenendo il loro uomo più pericoloso in una zona di campo in cui dopo entra anche Orsolini e io capisco Inzaghi che voglia sostituire i giocatori ammoniti in quella situazione là. Per cui è stata una direzione di gara piuttosto casalinga. Questo non toglie che l'Inter abbia fatto degli errori, che l'Inter debba sistemare delle cose, assolutamente bisogna analizzarle, ma bisogna analizzare anche la prestazione arbitrale che è stata deludente. A proposito poi di polemica, in tanti hanno discusso anche del fatto che Inzaghi è corso verso l'arbitro a fine partita e che doveva essere espulso perché hanno accerchiato l'arbitro. Faccio notare che Inzaghi è entrato in campo di corsa per fermare i giocatori dell'Inter. Ci sono delle immagini chiare in cui allontana i giocatori dell'Inter e richiama anche Barella dicendogli di non protestare più, e questa cosa però nessuno la sta dicendo, nessuno l'ha vista evidentemente, però dopo mi ha fatto ridere che Inzaghi prima allontana tutti e poi fa una faccia molto divertente, molto seria e arrabbiata, ecco, nei confronti dell'arbitro. E quindi solita polemica, soliti screenshot, eccetera. Come ha detto giustamente Beppe Bergomi, però chissà cosa avrebbero detto se l'episodio della rimessa laterale fosse avvenuto a favore dell'Inter. Domanda che lascio lì a voi. La domanda che però faccio anche a voi è come analizzate, come commentate queste parole di Saviano, parole pubblicate su Instagram dal giornalista d'inchiesta Roberto Saviano, che su Instagram scrive esulta per il gol di Orsolini, e questo da tifoso ci sta, va bene, ok. Non ci sta secondo me l'altra parte, perché scrive: è un gol contro la curva più ndranghetista del paese, contro una società, l'Inter, che ha fatto della sua ambiguità con i clan la sua cifra. Questo è il messaggio di Roberto Saviano subito dopo il gol di Orsolini. Ora, mi potrete dire in tanti, tu sei interista, quindi stai rosicando perché hai perso. Sicuramente c'è anche un po' quello, ma io mi tolgo adesso i panni del tifoso, mi tolgo totalmente i panni del tifoso e faccio notare che Roberto Saviano è un giornalista, tra l'altro molto seguito, quindi anche molto influente, ma soprattutto un giornalista di inchiesta, un giornalista di inchiesta che ha basato e basa la sua carriera giustamente sull'analisi, lo studio dei processi, delle carte, e di tutto quello che quindi riguarda anche l'aspetto giudiziale, dove non mi risulta che al momento ci sia una sentenza che condanna l'Inter per i rapporti con l''ndrangheta, non mi risulta che ci sia, anzi mi risulta che l'Inter in questo momento sia parte lesa comunque all'interno di questi rapporti e sia anche stata vittima per quelle che sono le carte che abbiamo a disposizione in questo momento di questa situazione. Ma senza addentrarci in questa cosa, mi risulta questa un'opinione molto pesante, molto grave, molto parziale, di un giornalista che invece dovrebbe essere molto attento anche, appunto alle carte, ai processi e dà un'opinione personale prima ancora che arrivi appunto una sentenza vera e propria che condanni l'Inter per queste cose. Ehm, il giornalista ha, dal punto di vista deontologico, una responsabilità molto importante, perché la sua credibilità deve essere confermata 24 ore su 24 su tutti i contenuti e tutte le piattaforme, anche in tutti i comportamenti. Vediamo cosa succederà nelle prossime ore, se magari ritratta perché è stato preso da un momento così di estasi, eccetera. Vediamo se magari commenta anche il fatto che 2 arbitri hanno di fatto detto che non stanno arbitrando più il Napoli, squadra che Saviano tifa, per paura di ripercussioni, altrimenti la credibilità di un giornalista d'inchiesta secondo me è molto minata, è molto viene messa a serio rischio, ecco, è molto in dubbio. Per chiudere, quinta cosa che potrebbe esservi sfuggita, vi faccio vedere che su Opta l'Inter viene vista ancora favorita per lo scudetto, chiaramente sono proiezioni che lasciano il tempo che trovano, 55,76% Inter, questa è la percentuale secondo il portale statistico Opta. È una partita questa con il Bologna che rischia di lasciare secondo me qualche strascico, perché agli infortuni si è aggiunto anche il tema delle squalifiche, con 2 giocatori squalificati che salteranno la Roma, diciamo 2 giocatori che, Bastoni e Mkhitaryan, magari daranno ancora di più nel derby di Coppa Italia, un derby che però da un punto di vista ambientale forse non puoi più perdere, perché vedo già i commenti che stanno arrivando in questo momento dopo il Bologna, immaginiamoci ecco come diventa infuocato il derby, nonostante in tanti continuino a dire bisogna abbandonare le coppe, bisogna scegliere un solo obiettivo, quindi poi bisogna capire un attimo, però per fare polemica tutto viene buono. Il punto è che a Bologna si può perdere,
pesa aver perso quella che per Marotta era ed è stata definita la partita più importante dell'anno, perché lo è diventata tra l'altro dopo aver perso male dei punti a Parma. Quelli sì, secondo me, un po' meno accettabili per come sono arrivati. Ehm, C'è il forte rischio di uno spareggio a questo punto, perché se Inter e Napoli arrivano a pari punti all'ultima giornata, si giocherà uno spareggio che si giocherebbe in gara secca, 90 minuti senza supplementari, quindi in caso di parità si va ai tiri di rigore. Si gioca nello stadio di casa della squadra meglio piazzata per gli scontri diretti. Inter e Napoli però sono alla pari, quindi al momento si giocherebbe a San Siro perché l'Inter ha la miglior differenza reti, ma per motivi di ordine pubblico potrebbe essere giocata in campo neutro, dicono all'Olimpico, anche se pure qua ordine pubblico a Roma con i tifosi del Napoli è molto rischiosa, quindi da vedere. Il problema principale poi è quello legato alla data, perché il calendario è intasatissimo, il campionato finisce il 25 maggio, il 31 c'è la finale di Champions e se l'Inter ci va si può giocare lo spareggio eventuale dopo la finale di Champions? In teoria no, perché il 1° giugno i calciatori dovrebbero essere liberati per andare in nazionale. Per cui vediamo se ci sarà qualche deroga, altrimenti al momento l'unica ipotesi plausibile per uno spareggio è giocarlo infrasettimanale prima della finale di Champions, per cui l'Inter potrebbe clamorosamente ritrovarsi a giocare la finale scudetto e la finale di Champions League nel giro di 4 giorni. Sarebbe veramente clamoroso e questo mette ancora più in evidenza l'imbarazzante gestione di questo calendario, l'imbarazzante gestione organizzativa di un torneo che muove miliardi di euro come la Serie A. Fatemi sapere che ne pensate anche voi, mi raccomando qui sotto nei commenti, vi aspetto nel club di Passione Inter per analizzare tutti gli altri temi caldi del momento su www.passioneinter.club. In descrizione per chi ci ascolta in podcast trovate un altro approfondimento che per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qua.